Questo è il castello di Harry Potter. Come si chiama questo paese? Hallwick. Ma non c'è il tempo, guarda come piove. Tu sai che sta quella casetta là di Lamete che mi rovina il paesaggio, mi rovina la fotografia. Entriamo dentro. Il castello di Harry Potter. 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 un po' che muro da qua un po' che muro da qua è un po' masicchio eh come no Grazie. Ma guarda sul tetto, stanno quelle statue strane. Che roba saranno. Cerullito. Sistra. Guarda un po', un amico. Ti piace? Ti piace o no? Simpatico o no? Ok, vanno al tunnel. Mamma mia! Ma me da un paura? Si, si. Si, si. Fai. Questo è un laberino. Si, si. Sai la strada? Cotillo. Qua si sbatta la faccia. Prende il pane. Poi ho trovato il mostro. Ti piace? Passo mica pure. Guarda qua. Guarda qua. Guarda qua. Grazie a tutti Grazie a tutti Mi sa che fiove Siamo fregati Grazie a tutti Grazie a tutti